maggio è la data nella quale si celebra la Giornata Nazionale della Biodiversità di interesse agrario ed agroalimentare. All'Istituto Agrario Stefani Bentegodi di Buttapietra nel Veronese è collegata la comunità del cibo Terra dei Cereali Antichi. Qui, grazie ad un progetto che coinvolge Veneto Agricoltura e Regione Veneto, si fa un lavoro prezioso anche grazie a questa realtà che nasce con uno scopo ben preciso. Nasce la comunità del cibo chiamata Terra, sostanzialmente, che vede questo gruppo di persone che sono appunto, diciamo, alcuni rappresentanti del mondo della scuola, alcuni rappresentanti del mondo dei produttori, degli agricoltori, alcuni rappresentanti dei consumatori. E quindi adesso il progetto consiste nel cercare di sviluppare questo sodalizio, diciamo, che si è innescato tra queste tre figure, anche con l'obiettivo di formare anche i consumatori. Quindi il ruolo dell'istituto diventa importante, perché bisogna formare anche i futuri consumatori che devono conoscere. Ma l'istituto da alcuni anni sta portando avanti anche un'altra grande iniziativa, i famosi ITS agroalimentari. In particolare noi abbiamo fatto un ITS agroalimentare sul biologico che vede coinvolti i ragazzi post diploma, sono dei corsi di specializzazione biennale post diploma, con l'obiettivo di aiutare i ragazzi a formarli e poi a inserirli nel mondo del lavoro. L'ITS ha il vantaggio che vede come formatori non ci sono solo docenti scolastici, anzi noi abbiamo fatto la scelta di prendere moltissimi imprenditori, quindi ci sono gli stessi imprenditori, gli stessi professionisti o di associazioni di categorie, alcuni docenti universitari che sono coinvolti in questa formazione per quanto riguarda, diciamo, di questi ragazzi che si affacciano poi al mondo del lavoro e vengono inseriti. E alcuni nostri studenti sono stati inseriti, quelli che hanno già finito in questi anni, sono stati già inseriti in ditte sementiere oppure nei mulini, nei pastificatori, quindi diventa una grossa opportunità anche per solidarizzare tra il mondo della scuola e il mondo del lavoro, quindi un ulteriore rafforzamento dei rapporti col territorio. In merito alla celebrazione del 20 maggio ci si prepara per tempo per non trascurare nulla. La festa della biodiversità coincide in un periodo particolare, che è la fine di maggio, quando praticamente nel caso dei cereali la cosa interessante è che è il momento in cui si cominciano a vedere a un occhio non allenato, è facile riconoscere le differenze che c'è tra una varietà e l'altra. Noi quest'anno, come da tradizione ogni anno, verso la fine di maggio organizziamo un evento, quest'anno il 24 maggio, e abbiamo organizzato una giornata intera sui cereali. Ci saranno i ragazzi dell'ITS, ci saranno i ragazzi borsisti del progetto Bionet, ci saranno gli ex allievi, alcuni agricoltori, e quest'anno abbiamo coinvolto anche i periti estimatori grandine che durante la giornata faranno visita ai campi, e nel pomeriggio del 24 maggio in particolare faremo anche delle simulazioni di compilazione di schede, quindi ci saranno dei gruppetti di ragazzi che si iscriveranno all'ITS futuro, al prossimo biennio, quelli che hanno finito o che stanno finendo, che andranno insieme agli agricoltori a misurare alcune caratteristiche di questi cereali, tipo l'altezza della spiga, vedere la percentuale di spighe per metro quadro, e quindi compileranno una scheda. Noi attualmente stiamo utilizzando, per quanto riguarda le caratteristiche morfologiche, utilizziamo le schede GIBA, che sono quelle che poi, perché un altro grande passaggio sarà quello dell'iscrizione al registro varietale che stiamo portando avanti da anni, e l'altro invece è quello di rete semirurali, che permette proprio di individuare le caratteristiche morfologiche più evidenti, in modo tale da vedere un attimino come, a parità di condizioni di terreno e di tecniche colturali, possiamo vedere queste varietà come si sono adattate anche ai nostri terreni. Considerando che noi non abbiamo terreni straordinari, sono terreni, Buttapietra è un nome, un fatto, è pieno di sassi, quindi sono terreni poveri di sostanza organica, terreni molto sciolti, che vedono questi cereali, diciamo, anche se emergono in questi terreni possono dare delle grandi potenzialità in terreni anche migliori. Sul futuro della biodiversità conviene investire per il bene di tutti. Il ruolo della biodiversità del futuro è cercare di capire un attimino, con i cambiamenti climatici dobbiamo trovare le varietà che si adattano, perché va bene produrre prodotti sempre più sani, più salubri, l'agricoltura biologica, eccetera, ma dobbiamo cercare nell'antico, possiamo trovare qualche cosa che può aiutarci per il futuro. Non dobbiamo mai dimenticarci della storia, e quindi questi cereali rappresentano non solo un patrimonio storico, ma rappresentano una grossa opportunità per il futuro della nostra agricoltura.